E' il prossimo! Che tenuta bizzarra! Ci saranno dalle maschere! Forza! Forza! Per prima cosa ti taglieremo qua i piedi! Un'ora gratis al bordè! A chi lo tira giù? Non ho mai visto nessuno in questa strada! Dico davvero! Begli stivali! La! Svelti! Davvero impressionante! Spericolato però! Spero tu abbia chiesto perdono a Dio! Aiuto! Per favore! Per favore! Aiuto! Per favore! Tu sei uno degli uomini di Bartolomeo! Cos'è successo qui? Dov'è lui? I sicari di Silvio... L'hanno... L'hanno preso più avanti nel sestiere... Verso nord! Requiescati in pace... Numero in pace... Guardate che perizia! Non ce ne trovano di milioni! Monete! Come? Come? Dove? Quattrini... Soldi! cosa Questa! A quale posto dimenticato dal Dio sei spugato? Iota senza cervello. Lui che godone! Vi affronterò. Tutti quanti! Con un braccio legato! Anzi, tutte e due! Si stasi chiedendo come questo sia possibile. E sarò ben lieto di mostrarvelo. Miserabili pezzi di merda! Ascoltate, cittadini tutti! Non abbia l'onore! Nessun valore, nessuna virtù! Poi la gente si chiede perché la stella di Venezia si avrà montato Avrò l'età di Gia e avrò il coraggio di liberarmi E tutti gli altri morranno Per mano mia, lo giuro Via, via Il ragazzo è colui che vende il proprio onore per pochi dell'area Siete al servizio di un traditore Quando ho iniziato a combattere quella viscita serbe Molti di voi non erano neanche nei sogni delle loro matri Fatto Tornate quando volete Fatemi uscire! Giuro, che cosa? Era ora, per Dio! Non so neanche se dovrei baciarti o picchiarti Magari tutte e due Come preferisci? Chi sei? Sono Ezio Auditore da Firenze E sono qui per salvarti Aspetta a dire chi salverà chi Che cosa intendi? Laggiù! Fermi! Provami E qualcuno da massacrare! Oh, le cose si fanno interessanti! A di sotto, vediamo quello che sai fare! Dovremmo andare D'accordo Ho ancora voglia di fracassare teste Sarà meglio evitare uno scontro diretto Perché? Hai paura? No, ma pensaci bene Siamo solo in due contro duecento Attento a quello grosso Lo chiamano Dante Molti uomini di Silvio non valgono nulla Ma quello è un osso duro Come desideri, signorina Dolce libertà Quanto mi sei mancata Silvio ha mandato i suoi a saccheggiarti la casa Preparati a combattere Eccolo! Non sei... Sarà divertente! A di sotto, vediamo quello che sai fare! Su le mani! Uniti, cosa? Oh, scusa Dormivo Un cadavere Guardie! Guardie! Un'altra vittima Viviamo in tempi oscuri Andiamo Se vi sta a cuore la vita Arrendetevi Già mai! Che senso ha la vita se non si vive da uomini liberi? Io non ci torno in gabbia Allora finirai sottoterra Uccideteli! Oh, le cose si fanno interessanti! Sono molti peccati State vicino. Che disastro hanno combinato. Bianca, spero che stia bene.